Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Va ora in onda Largo ai bambini, educazione e dintorni. Dove c'è un bambino, c'è un'intera società, con Francesca Corbella. Bentrovati tutti. Oggi ritorniamo su un tema in altre occasioni, sul trattamento delle disabilità a scuola. Lo spunto mi è offerto dal recente intervento del ministro Valditara che propone l'istituzione di specializzazioni specifiche per i docenti di sostegno. Questa è la premessa all'argomento di oggi, ma facciamo un passo indietro con una brevissima analisi. Nel nostro mondo, nella nostra società attuale, siamo sempre più orientati alla prestazione, all'efficienza, siamo spinti a misurare il nostro valore in base a dei risultati concreti, tangibili, che possono essere la produttività sul lavoro, il successo professionale, le conquiste materiali, che sono diventate quasi le metriche, dominanti, per definire le persone, che siamo. Quindi siamo il risultato della nostra, collocazione, sociale, più che, il risultato di un complesso di, valori interiori, insomma in senso olistico della completezza delle persone che siamo. Questo contesto e questo tipo di mentalità, di approccio, ma anche molto individualistico, crea per i genitori, di bambini una pressione molto forte, e lo vedo nella scuola, lo sentiamo tutti i giorni, spingendo i genitori stessi e le famiglie verso un investimento molto forte sui risultati, scolastici. E stiamo vedendo anche a discapito dell'attenzione al benessere personale del bambino, del figlio, oppure dell'attenzione alle relazioni, alla cura di tutta la sua persona e anche della salute mentale. Per le famiglie di bambini con disabilità questa tendenza assume dei toni ancora più, stringenti, ancora più drammatici se vogliamo. Da molte parti si invocano interventi terapeutici precoci, c'è una tendenza alla iperdiagnosi, anche appunto in modo molto molto precoce, anche a livello di formazione, addirittura nella scuola dell'infanzia si fa formazione sull'individuazione degli autismi o di altre o dei DSA, dei BES, dei bisogni educativi speciali, eccetera. E c'è un grande fermento, un grande orientamento a scovare a tutti i costi queste sorte di, debolezze, di fragilità, quando non di disabilità vere e proprie. Questo non significa, ciò che sto dicendo, che non bisogna intervenire precocemente, anzi se ci sono, laddove ci sono i sintomi, è chiaro che ma questi sintomi vanno interpretati nella giusta maniera e non bisogna volare addosso ai genitori o al bambino con terapie per esempio farmacologiche eccessivamente, precoci. È tutto l'ambiente circostante la famiglia che porta a stressare molto questo aspetto. Naturalmente queste famiglie con bimbi con disabilità tendono ad enfatizzare ulteriormente questa tendenza a coinvolgere, tutto l'ambiente intorno a loro, quindi compresi i servizi educativi, a chiedere di più anche alle istituzioni, scolastiche. Quindi il lavoro che si svolge, a scuola, viene spesso, centrato solo sulle prestazioni del bambino
bambina, perché viene vissuto come l'unico modo per ottenere un futuro di vita autonoma e adeguata alle loro aspettative, e questo molto spesso va anche a caricare il bambino stesso. Parlo di bambini normodotati o di bambini con problemi, appunto, a maggior ragione. È proprio in questo contesto culturale che si è inserito il recente intervento del ministro Valditara, ministro dell'istruzione, che ha rilevato i limiti della competenza professionale dei docenti di sostegno, a cui naturalmente sono seguite polemiche sui titoli di specializzazione, eccetera, eccetera. Ma lui effettivamente ha scoperto un pentolone che ribolliva da un po', e come soluzione ha proposto l'istituzione di specializzazioni specifiche, ovvero di percorsi di studio specializzati all'approfondimento di singole disabilità, quindi non più un titolo generalista con cui approcciare tutte le forme di disabilità, ma un percorso di studio specializzato che preveda nel percorso di formazione lo studio di metodologie specifiche per ogni situazione diversa. Quindi siamo contenti di questa consapevolezza e di questa soluzione che ha trovato il plauso di alcune importanti associazioni di famiglie con minori certificati. Non dimentichiamo che la scuola italiana da tanto si pone il problema, è sensibile sull'argomento, ha già conosciuto anche l'epoca delle specializzazioni derivate dalle scuole speciali e superate a suo tempo a favore di una formazione più di una formazione comune, diciamo così. E in particolare il decreto ministeriale del 26 aprile del 1986 individuava per la formazione degli insegnanti di sostegno 3 poli corrispondenti a dei settori fondamentali come le aree disciplinari, la dimensione operativa, quindi il come fare, quindi il cosa fare, come fare, e la didattica curricolare, quindi come inserire il bambino con bisogni specifici nella didattica curricolare insieme agli altri bambini. Era già all'epoca necessario seguire un tirocinio diretto, guidato, che doveva svolgersi nella realtà della scuola, quindi già nell'ambiente scolastico, e consisteva di 150 ore annuali più un tirocinio indiretto di 100 ore, anche quello guidato naturalmente. Il monte ore complessivo del biennio di specializzazione era di 1300 ore, quindi tanto, e il titolo che rilasciava era polivalente, mentre adesso si tenderebbe ad avere delle specializzazioni monovalenti. Poi seguirono diversi e ripetuti interventi dei legislatori che naturalmente si sono sempre trovati a far fronte alla insufficienza cronica di insegnanti di sostegno, e questo percorso formativo è stato sempre un pochino ritoccato, aggiustato, fino ad arrivare al decreto legge numero 71 del 2024, quindi approvato recentissimamente lo scorso luglio, che ha introdotto un nuovo percorso di specializzazione da 30 crediti formativi per i docenti con 3 anni di servizio su posto di sostegno, in aggiunta ai percorsi di specializzazione sul sostegno già attualmente esistenti. Alla domanda Valditara, in un'intervista alla domanda c'è chi chiede insegnanti specializzati sulle singole disabilità, risponde: è una richiesta legittima. Dobbiamo muoverci nella direzione di una maggiore specializzazione dei docenti di sostegno, valorizzando questa figura professionale. Ho detto e lo ribadisco che la richiesta di docenti specializzati
sulle singole disabilità è molto corretta. Poi segue l'intervista e termina con: seguire un ragazzo non vedente richiede competenze diverse rispetto a quelle necessarie per un ragazzo autistico, ad esempio. E quindi adesso non entriamo troppo nel dettaglio di questa intervista, ma in questa sede mi preme di sottolineare la appunto consapevolezza e anche prontezza su determinati argomenti sensibili del nostro governo. Sempre in tema di disabilità c'è una notizia che poi possiamo commentare. Allora, l'adeguamento della terminologia in materia di disabilità a seguito del decreto legislativo numero 62 del 2024. Adesso ho sotto gli occhi la nota del Ministero che dice: con la nota 1921 del 24 ottobre 2024, l'ufficio di gabinetto del Ministro per le disabilità, quindi qui siamo su un altro ministero, non più istruzione ma disabilità, ma i due ministeri dialogano naturalmente, no? Inviata ai vari ministeri e dipartimenti, ecco, come sopra, sottolinea la necessità di conformare la comunicazione, quindi comunicati stampa, siti internet, eccetera, e l'attività amministrativa, decreti, provvedimenti, modulistica, alla nuova terminologia in materia di disabilità, così come stabilito dall'articolo 4 del decreto legislativo numero 62 del 2024, entrato in vigore il 30 giugno scorso del 2024. Cosa dice questo decreto? Articolo 4. Dice che a decorrere dalla data di entrata in vigore del presente decreto ci sono tutta una serie di indicazioni linguistiche, lessicali, verbali che non si possono più usare, non solo in contesti ufficiali come appunto la comunicazione da parte dei da parte degli uffici stampa oppure l'attività amministrativa governativa o parlamentare, ma anche per tutti quanti noi, per cui noi non possiamo più usare queste parole. Allora, la parola handicap ovunque ricorra sia sostituita dalle seguenti: condizione di disabilità. Allora, la parola handicappato non si può più dire, bisogna dire persone in condizione di disabilità. B, le parole persona handicappata, portatore di handicap, persona affetta da disabilità, disabile e diversamente abile, ovunque ricorrano, quindi ovunque, siano sostituite dalle seguenti: persona con disabilità, punto, scusate. Faccio un passo indietro. Allora, alcune di queste parole incriminate e sostituite con sinonimi molto, molto vicini erano già state, diciamo, "varate", tra virgolette, perché più sensibili e meno recanti una minor accezione negativa. Per esempio, portatore di handicap veniva al posto di handicappato. Cioè questa parola portatore ingentiliva e addolciva il concetto di handicap. Persona affetta da disabilità, la parola disabilità era accettabile e utilizzata ufficialmente, ma la parola incriminata è affetta da, non si può essere affetti. Disabile o diversamente abile, anche questa parola diversamente abile era stata ampiamente sdoganata un po' di anni fa come più accettabile, socialmente accettabile rispetto alla semplice il semplice vocabolo disabile. E in ogni caso adesso vanno sostituiti da persona con disabilità. È vero che nel concetto di persona è insito una rispettosa accettazione della persona che noi abbiamo davanti, però insomma diciamo che il concetto di disabilità quello è e quello rimane. Allora, C, le parole con connotazioni di gravità e in situazioni di gravità, questa è terminologia un po' medica direi, ove ricorrano e siano riferite alle persone indicate alla lettera B,
e quindi era queste persone handicappate, portatori di handicap, persona affetta da disabilità, siano sostituite dalle seguenti: con necessità di sostegno elevato o molto elevato. Anche qui necessità di sostegno elevato, fra un po' vedremo sparire il sostegno elevato, perché diventerà inaccettabile nel giro di poco, oppure o molto elevato bisognerà togliere il molto, creando così delle difficoltà al medico che deve refertare qualcosa, che deve scrivere una relazione su qualche paziente che non sarà corto di vocaboli. Ad ogni modo questa è la legge, quindi io riferisco. Lettera D, punto D, le parole disabile grave, ove ricorrano, siano sostituite dalle seguenti: persona con necessità di sostegno intensivo, cioè grave non si può più usare, ma intensivo è ammesso. Allora, alcune considerazioni mie. Allora, faccio una premessa. Il linguaggio, come sappiamo, è parola potente, chiamiamola con questo termine. Quindi noi dobbiamo essere consapevoli che la nostra parola è potente. Perciò l'utilizzo che facciamo del linguaggio deve essere sensibile. L'italiano in particolare è una lingua ricchissima, a chi lo conosce, per chi lo conosce, fortunato chi lo conosce, mi vien da dire, perché si va perdendo sempre di più, e non solo perché scadiamo in inglesismi a volte veramente inutili, farraginosi, inutili, quando abbiamo la parola equivalente in italiano, e con moltissime sfaccettature, sfumature, ma dobbiamo farne un uso preciso. È una lingua antica, una lingua veramente estremamente articolata, con moltissimi concetti che sono sottesi alle parole, perché laddove io ho una parola, io ho un pensiero, io ho un ragionamento, io ho un cervello e ho un insieme di pensieri che esprimo con le parole. Nell'italiano una medesima parola ha tantissimi significati, per esempio. Mi veniva in mente, buttando giù gli appunti, la parola marmitta in italiano, la parola marmitta, che non ha a che fare col nostro discorso, ma è una parola anche che usiamo poco, diciamo, però può significare gavetta, la marmitta del soldato semplice, è una formazione geografica del territorio, morfologica del territorio. Pensate, quelle formazioni di pietra tondeggianti, così si trovano anche in alcuni fiumi, sono delle pietre, vuol dire pentola, anche io posso usarlo anche in cucina, la marmitta come tubo di scappamento. Quindi vedete, la stessa parola, una parola anche poco usata, che ha dei significati completamente diversi. Perciò che occorre un'educazione al linguaggio. Noi non possiamo usare delle parole a caso, noi dobbiamo usare nell'espressione lessicale delle parole giuste, delle parole corrette, soprattutto quando ci riferiamo non a una semplice marmitta, per cui io posso anche sbavare, diciamo, dal significato, ma quando noi ci riferiamo a delle persone, soprattutto in situazioni di criticità, in situazioni delicate, io devo sapere le parole che uso, perché l'obiettivo che io mi pongo nell'usarle deve essere a tono e deve essere adeguato alla persona che ho davanti. Soprattutto sapendo che questa educazione al linguaggio deve comprendere i linguaggi, quindi l'uso verbale che io faccio della mia parola, ma anche il paraverbale, anche il non verbale, anche il paraverbale. Il paraverbale che cos'è? È il tono di voce. Se io uso un tono acceso, un tono aggressivo o un tono più dolce, posso anche usare il medesimo vocabolo, ma il significato di quel vocabolo arriverà a segno al mio interlocutore, all'orecchio del mio interlocutore, arriverà in modo estremamente diverso. Cioè il tono di voce stabilisce l'accezione della parola più della parola stessa. Ecco perché mi fa
diciamo lo apprezzo perché siamo in un ambito di estrema delicatezza e di rispetto, ma mi fa anche quasi sorridere questo decreto che pone dei divieti laddove invece dovrebbe venire prima diciamo una responsabilità individuale nell'utilizzare certe parole, un certo linguaggio e certe espressioni linguistiche. Quindi prima io parlo da libertaria, da fiera oppositrice delle restrizioni, che trovo che vengano sempre a tamponare, peraltro senza risultato, le falle di un sistema educativo che appunto invece dovrebbe basarsi su tutt'altri valori. Ecco, prima del divieto, prima delle restrizioni devono venire le responsabilità, anche e soprattutto in questa materia così sensibile, ma anche in tante altre materie. Bene, io ho finito, vi saluto, vi ringrazio, vi auguro buona settimana. Arrivederci a presto, sempre in alto i cuori, da Francesca Corbella. Ave